Profondo rosso per le borse europee, maglia nera, piazza affari. L'indice Mib fa segnare un meno 3,36%. Mercoledì terribile per Saipem. Il crollo del titolo costa al gruppo energetico 4,5 miliardi di euro. A segnare la giornata sono stati gli effetti delle notizie diffuse dal Dipartimento di Stato americano per il commercio sulla crescita dell'economia degli Stati Uniti, che nel quarto trimestre ha subito una contrazione dello 0,1%, contraddicendo le previsioni degli analisti di mercato. Male è anche Madrid, che perde l'1,28%. Francoforte e Parigi lasciano sul campo circa mezzo punto. Londra chiude le contrattazioni a meno 0,3%. L'euro incrocia il dollaro a 1,3574.